Ma tu come mai sei qua? Io tengo cotta Erenella. Lo buon monaco Zenone mi ha assicurato la salute. Andiamo a Taranto, dove si radunano armati e navi, e poi andiamo a Gerusalemme a pugnare contro gli africani, sacranum. Giusta, pugneremo spalla a spalla contro i neri in terra santa. E voi, miei buoni, che tenete, Tu avesti lo braccio monco, in quale battaglia? A Battilonta? O a Sutri contro gli Svevi? A casa sua, in dove esso mi trovò abbracciato con la mogliera sua e mi mozzò lo braccio. Dopo lo sconcio, pentiti, amici, lasciamo la maiala e partummo ambodue con lo monaco Zenone per le terre sante. Comprendo. Ora io porto questo pietrone per maggior penitenza. Bene, tutti a pugnare, tutti alle terre sante. E tu, mio buono, perché sei con noi? Isso è lebroso! Gran salvezza, grande, fermate! Asserrate! Uno si accoda all'altro! Transitare lo cavalcone in fila longobarda! Basta primo collo, cavalcone! Pregi, non lo beso le funi! Omini di poca fede! Come temere che lo cavalcone non regga? C'è chi regge lo cavalcone la mano di Dio! Ricordate, Tommaso, l'apostolo incredulo! Ricordiamo e passiamo! Avanti, codardi! Tu, Abacuc, tu che sei di poco peso, vai lo primo! Vai! Fida! Avanti, in fila longobarda! Passa via! E la mano di Dio ci regge! Vai, Teofilatto, ricordate, Tommaso! Essi non ricordano Tommaso, Ringraziamo lo sommo che ci rende la via della salvazione irsuta di ostacoli! Transitare in fila longobarda! Seguitatemi! E che dunque? Con che animo pugnerete nelle terre sante? Se non ne tenete né manco per trapassare un cavalcone? Che temete? Siamo mondi ormai! Non avvi periglio da che l'eretico fu mondato. Ma allora che passi prima lui, io? Vili! Cantate, passate! Io vi darò l'esempio, esso è forte, saldo! Guardate! Deus vult, Dio lo vuole! Guardate! Ecco proprio! Ove vai, buon padre? Reguio, scatti in pace. E adesso? Torniamo indrito, no? E la peste? Mondi semo, lo monaco lo disse. Isso è spavuto. Chi ha dato, chi ha avuto. Ehi, voi! Adoite! Così, senza meta. Venimo? No! Ite anche voi senza meta, ma da un'altra parte. Via. Oh, giovani, quando vi dico seguitemi i miei pugnaci, dovete seguire e pugnare. Poche foot. Se no qui stiamo a prenderci per le natiche. Arrivato all'età degli anni 20, mi appresentai allo castello per reclamare il mio. Ma in frattanto, madre e tuo patrigno si erano morti dopo aversi scialacquato cose ed ogni bene. Tanto che quando io dissi Brancaleone sono, unico legittimo erede di ogni cosa che avvi, lo capitan De Birri gridò e bene, e tu pagherai i debiti. Ecco, che fate? Manigoldi, ribaldi, guatate? Perché ci va a guatà? No. Io guato? No, tu non guati. No, noi guatiamo. Da poiché a causa della punzella non si può andare ad Avocasto, almeno che ella ci sollazzi. Anzi, levati che mi pari. Su, mangia, rinfranca. Quel cuccione è omosceno e laido, eppure sarà lo primo a cogliere quel fiore. Ti par giusto? Ma può essere che non sia lo primo. Hai detto? No, dico, se tu quel fiore lo coglievi quando ella te lo offrì. È alta? No, è bassa così, lo so io, Duce, vai sicuro. Bravo, scudiero, ti fo confidenza. Andavano, monastero!
Aquilonte! Allo monasterio! Ratto come la folgore! La staffa bagascia. Che ti senti, mio signore? Lo tuo signore, mio dolce, si ebbe un fiero colpo. Esso aveva incontrato lo grande amore sul periglioso suo cammino di uomo d'arme e aveva rinunziato per tener fede a un impegno d'onore. Tu sai, mio lieto, che cosa ne seguette. I sacrifici e le pene che ebbe a sopportare il mio cuore. Ora lo tuo duce ti dice, per tuo ammaestramento, sai tu qual sia in questa nera valle la risultanza e il premio d'ogni sacrificio umano, calci nel teretano. D'ora innanzi verrò nomato il cavaliere amaro. Almeno credo. Quella pallida ma appetibile chi è? Mia sorella. No, intendo quella all'atere con la faccia di baldracca. Mia madre. E Vanci, è grande amatova. Ma Cippa, non se ne dole. Eh sì che se ne dole. Ma a te che te ne cade? Orbene, ascoltatemi. I saracini si buttano con l'ariete contro l'oportone, sicuri che esso li resista. L'oportone, allo contrario, si spalancherà come braccia di amante e i saracini, spinti da loro stessa forza, precipiteranno dentro la fossa. E tu pensi che lo malo caballo attiverà la fune che opera il portone allo tuo ordine? Paccone, appronta la tua fionda. Lo malo caballo, colpito dal proietto del nostro fromboliere, si muoverà, puoi starne certo. Merda, miei prodi! Vi siete finora coperti di merda! Copritevi oggi di gloria! Mi vostre! Mi morti! Che è successo? Non è stata colpa mia! Dimmi, fermo, non conto! Che c'è? Attiviamo la fuoco! Dimmi! Dammi la mano! Questo! Su! Questo! Che è la gran tenebra? Opri! Rinseriamo i ranghi! Opri! Vivo! Lo cielo ti maledica! Oh! Io poco li conosco, Che maledetti mori venuti dal mare! Cessate di petulare! Sempre viveste da femmine! Cercate lo meno di morire da uomini! Oh! E lo chiami morire da uomini, questo? Glorioso cavaliere! Senza lo tuo valore, or non sarebbe qui via a ringraziarti e te salutarti con tutte le sue genti? Brancaleone da Norcia, patrone e signore di Aurocastro, sue vigne e te suoi armenti. Concedimi, dolce signore, la permissione di ospitarti per lo manducare e te per lo bevere allo mio castello. Come? Ela. Amiamo e perdoniamo nell'ora del trapasso. Amiamo e perdoniamo. Ascolta, Brancaleone. Anco io ti feci grave torto e voglio confessare. Sparambi allo fiato, fratello. Nulla mi tange ormai. Amiamo e perdoniamo nell'ora del trapasso. Amiamo e perdoniamo. Ascolta. Io chiedo il tuo perdono. Fui io ad abusare di Matelda. Ah, traditore infamato! Uomo di frode, fango, schifezza di Bisanzio! E anche che t'ha...